posso partire beppe sì sì subito sì allora estraggo un brano da un brano molto più lungo di claudio lolli molto famoso molto intenso e poi suonerò la musica che suonavo insieme a lui quando lui questo brano lo cantava e invece il sottofondo l'ho ricavato rubando letteralmente una registrazione della chitarra di paolo capodacqua che è stato con noi che è stato diciamo compagno di viaggio di claudio per più di vent'anni comincio metto un piccolo sottofondo lo faccio già partire vediamo se funziona e siamo noi a far ricca la terra noi che sopportiamo la malattia del sonno e la malaria noi mandiamo a raccolto cotone riso e grano e noi piantiamo il mais su tutto l'altopiano noi penetriamo foreste coltiviamo savane le nostre braccia arrivano ogni giorno più lontane da noi vengono i tesori alla terra carpiti con che poi tutti gli altri restano favoriti ma siamo noi a fabbella la luna con la nostra vita coperta di stracci di sassi di vetro quella vita che gli altri ci respingono indietro come un insulto come un ragno nella stanza riprendiamola in mano riprendiamola in terra riprendiamoci la vita la terra la luna e l'abbondanza ma ho visto anche degli zingari felici corrersi dietro far l'amore e rotolarsi per terra grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.